Tanto ringrazio il Presidente. Non so se è la prima volta, ma comunque avremo l'onore e il piacere di averlo con noi in viaggio per tutto il percorso del PDR. Vengo con voi e torno anche con voi, con l'ultimo film. Speriamo il più tardi possibile. Speriamo il più tardi possibile. Ci tengo a complimentarvi con tutti voi, perché è un traguardo già importante far parte della spedizione. Perché avete fatto tanti sacrifici, un percorso che è durato da novembre, tanti sacrifici li hanno fatti le vostre famiglie, tanti sacrifici li hanno fatti anche la società. Complimenti vanno anche dati, a mio avviso, agli staff che hanno fatto un ottimo lavoro. Un ottimo lavoro, come ho visto, degli ottimi atleti. Passo la parola al Presidente. Allora io ringrazio Michele, perché lui ha ringraziato tutti, ma io ringrazio Michele per la sua passione e per la sua professionalità. Però basta applausi, perché sono un po' troppi gli applausi, vorrei che questi fossero alla fine. Qualche applauso ce lo teniamo per la fine. È una spedizione importante sia sotto l'aspetto logistico, perché andiamo proprio, se passiamo il turno andremo a Villa San Giovanni. È importante invece perché voi rappresentate la crema del comitato regionale come giocatori, come giocatrici. L'anno scorso con le ragazze abbiamo vinto in una finale entusiasmante il titolo nazionale, quindi siamo campioni uscenti in un torneo che abbiamo organizzato noi a Peschiera, di cui siamo ancora orgogliosi. Credo senza ombra di dubbio che l'impegno del Comitato regionale Veneto sotto tutti i punti di vista, e tecnici, economici e organizzativi, sia stato sicuramente all'avanguardia rispetto ad altri. Voi dovete scendere in campo con la determinazione di vincere. Perché dico questo? Perché lo sport agonistico è vittoria o sconfitta, ma dovete avere sempre l'idea di vincere con il fair play, con il rispetto dell'avversario, con il rispetto degli altri. Mi raccomando, massima determinazione e voglia di prevalere. Voi dovete dimostrare di essere la crema anche a chi? Soprattutto a voi, ma anche ai vostri genitori, che li ha ricordati prima Michele, che ringrazio anch'io perché permettono ai propri figli di impegnarsi nel calcio a 5. Io sarò con voi, vi tratteremo, questo lo dico per i genitori, cercheremo di trattarli nel miglior modo possibile, quindi la sicurezza è garantita. Buona trasferta a tutti, buona trasferta a noi, perché io ripeto sarò con voi dall'inizio alla fine. Lo sport è così, c'è chi vince, c'è chi perde. L'importante è avere la certezza e la sicurezza di aver dato il massimo. È un po' retorico, ma è la verità. Bocca al lupo, ragazzi. Quindi passo a un momento importante, che io reputo importante, e dove vorrei riconoscere un paio di cose che sono state fatte, e vorrei anche, come dire, nella rappresentativa molte volte c'è chi coglie l'importanza e il significato della rappresentativa. Tante volte invece c'è qualcuno che lo ha dentro e lo dimostra palesemente con i modi di fare, con il comportamento, di attaccamento, e io vorrei un attimino adesso riconoscere davanti a tutti. Allora io vorrei consegnare a una persona che è stata scelta tra gli staff, che da subito mi ha detto: io darò una grande mano alla rappresentativa, perché sono arrivato alla rappresentativa, perché c'è bisogno, perché rappresentiamo il Veneto. Io darò una mano, ma sappi che in Calabria non potrò mai venire. Ecco, tante volte si guarda e si pensa sempre all'io e mai a noi. Lui ha dimostrato per l'ennesima volta che viene prima a noi. Ciao ragazzi, volevamo augurarvi in bocca al lupo da parte mia, Elisa e di Santiago. Purtroppo quest'anno non posso essere dei vostri, ma sono vicino da casa. Forza sempre Leoni! Quindi questa maglia, che adesso anche vedete filmerà, verrà data a Gianni Carapanzano, che non si poteva dire. Non
potrà seguirci per problemi organizzativi, ma qui, ripeto, l'ha detto da subito, tanti magari in rappresentativa ci vengono perché anche è una vetrina, no? E invece in questo caso non ha pensato a sé, ecco, ha pensato a tutti noi. Quest'altra maglia invece è per un'altra persona speciale che anch'essa da novembre ad oggi si è impegnata tantissimo, ha girato il Veneto, sente tantissimo la rappresentativa per 1000 motivi, l'ha visto anche da genitore coinvolto più di una volta e purtroppo per problemi familiari non potrà, con grande dolore sia per il problema grande che ha ma anche per il dispiacere di non poterci seguire, questa maglia va data a Luca Cesari. Ora vorrei 4 capitani qui perché consegniamo la bandiera che dovete portare sempre, tutti i giorni con voi, tutto il periodo del TDR. Venite qui ragazzi. Questa è la bandiera che porterete con voi negli spogliatoi e che porterete nel pullman, che porterete in stanza, che porterete anche nella sala da pranzo. E infine, e abbiamo concluso, c'è un'altra cosa importante. C'è una quinta bandiera. Io la quinta bandiera avevo pensato di darla alla persona che mi avrebbe lasciato un segno importante al torneo delle regioni. E secondo me c'è una persona che ancora prima di iniziare, a mio modo di vedere, questo torneo l'ha in qualche modo già vinto, perché ha dimostrato con poco, cioè in una telefonata, ma con quell'emozione con cui ci ha raccontato fammi venire ugualmente, per quello che ha subito a poche ore ad oggi, alla partenza. Questa bandiera va a Cristina. Lei una settimana fa ha un brutto incidente in campo e quindi non potrà partecipare come atleta, come voi. Ma la inseriamo come dirigente e quindi accompagnerà la femminile alla rappresentativa per rimanere vicina alla squadra e per qualche modo partecipare anche lei. Me l'ha manifestato in una telefonata in modo importante, mi ha colpito e quindi questa secondo me te la meriti. Grazie mille. In realtà ci sono anche tante altre persone che meritano, ne potrei citare il buon Osvaldo, il Di Matteo, che da tanti anni seguono la rappresentativa con grande passione, con grande cuore. La rappresentativa ha questo significato, che andiamo tutti insieme a rappresentare il Veneto e tutti insieme, non ci sono reparti stagni, tutti insieme ci daremo una grande mano, un grande spirito per superare tutti gli ostacoli che affronteremo, perché ne troveremo sia sul campo che fuori dal campo, e con questo spirito, solo con questo spirito potremo fare grandi